Dissi forse la Patagonia e immaginavo una penisola grande abbastanza per un paio di sedie a sdraio su cui dondolare nell'alta marea. Pensavo a noi in un freddo mozzafiato davanti a un orizzonte tondo come una moneta avvolti nell'intreccio del ripiglino che i gabbiani giocano dal mare fino al sole. Pensavo di aspettare finché le onde non si fossero addormentate dalla noia. Finché gli ultimi cirripedi ancora grappati, preoccupati dal silenzio, non si fossero allontanati ai remi di piccole piroghe. Finché quegli uccelli inquieti, le tue mani d'attore, non ti fossero caduti esausti in grembo. Finché finalmente non ti fossi rivolto a me. Quando dissi Patagonia, volevo dire cieli vuoti di un blu che fa male. Volevo dire anni, li volevo tutti con te.